Tanti auguri a te Tanti auguri a te Tanti auguri Giancarlo Tanti auguri a te Auguri Giancarlo Grazie, grazie a tutti Auguri Giancarlo, ti mando un bacio Grazie Alice Tanti auguri signor Giancarlo Grazie Auguri amore mio Grazie amore Sarà strano Ma anche se sono io il festeggiato Vorrei proporre un brindiservi a tutti voi Che mi siete sempre così vicini Soprattutto nei ultimi vent'anni Da quando il nostro Mario ci ha lasciato A voi Che siete la mia famiglia Grazie Grazie Giancarlo E pensate che fino a pochi anni fa non ci potevamo nemmeno vedere AHAHAHAHAHA AHAHAHAHAHA AHAHAHA Che male che sei Ho le labrime Dai, facciamo una foto per ricordare questa battuta Certo che mi goda Lo faccio io Tutti vicino a me Dite In pizza In pizza Fammela vedere, fammela vedere Aspetta che ho preso nel muro con il cartone Che carina Troppo bella Te la condividi? Certo Ah Ecco a voi Grazie Ecco a voi Quei Giancarlo Sasi Che avete 65 anni Te li porti veramente bene Grazie mamma Ha parlato lei Ma sentitela E' vero mamma Tu hai 85 anni E sembri a avere la nostra stessa età Oh Smettetela Che mi fate arruscire Signora Giuseppina Vuole dire qualcosa ai nostri amici a casa? Oh Ma i miei amici Sono tutti qua La mia famiglia Vorrei dire loro che E' così tanto bello Vivere tutti quanti insieme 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 Sempre a casa Evviva nonna Evviva Basta le ciance Giancarlo Oggi è il tuo compleanno Vogliamo un discorso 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 Eh dai va bene Farò questo discorso Ecco Come tutti sapete Noi viviamo tempi un po' cubi Con questa tempesta sanare Che ormai è verversa sulla terra da molto Molto tempo Tutto è cambiato Ma se Come al solito Altro che 65 anni portati bene E dai Spettila E dai Giovanna non arrabbiarti Si fa tanto per ridere Sì E così Per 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 scherzo Non fosse per la presenza di tutti i voi Ti sei incantato? Cioè? Eh Giancarlo Ti sei incantato Come capita? Mi spiace Mi sono perso qualcosa No no Ma no Parlevamo così Di nulla Vesta che ci sei Amore Ci ricordi come hai iniziato il tuo discorso? Dicevo Come tutti voi sapete Nonostante i tempi difficili E questa tempesta solare Ormai è verversa da troppo tempo Le cose sono cambiate Ma l'unica cosa che non è cambiata È il ramo Oh! Non la finirà mai questa frase? E tanto che importa Ripete la stessa ogni anno La conosciamo a memoria Ma siamo sicuri che non sia nulla di preoccupante? Ma no E potrebbe sempre sembrare un problema di vecchiaia Lo sapete che l'altro giorno si è incantato mentre scorreggiava? Aspettate, aspettate che il registro L'ha iniziata con Cleve Dai, non ci credo Quando ho ripreso a parlare è ricominciata pure la scorreggia Ah! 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 E dai! Cosa avete detto? Fatemi ritene! No! No! Segreto è segreto Dai amore Reprendi quanto il discorso E va bene Diciavo Nooo! Chi è? Signora, abbiamo una persona che risulta residente qui. Siamo stati incaricati di accompagnarlo. Che cosa strano? Noi siamo tutti presenti in casa. Forse ha fallato l'appartamento. No, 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 signora. Qui risulta l'appartamento 15A. Sì, sì, siamo noi. È una frase che lo faccio introdere. Va bene. Ma chi sarà? Dite che forse ci hanno assegnato un nuovo inquilino. Non credo. In genere non mettono nella stessa casa persone che non appartengano allo stesso nucleo familiare. C'erò che a volte capita. E speriamo bene che sia un ragazzo carino. Perché mi sento tanto sola da quando Mario è entrato in... Allora non succede solo a me. Adesso le faccio la foto così dopo lo prendo in giro. Aspetta, volete cerchio? Che cattivi che siete. Buongiorno a tutti. Buongiorno! Mi hanno assegnato a questo appartamento. Sì, ci ha invitato il poliziotto. Prego, si accomodi. Grazie. È arrivato da molto in città. Veramente no, mi hanno dimesso dall'ospedale solo oggi e mi hanno assegnato a questi alloggi. Ma allora bisogna festeggiare. Salve le gruppo! Sì! Dite Las Vegas! Las Vegas! Las Vegas. Ah, ma di signore? Prenda un drink. Ma non saprei, mi hanno dimesso poco fa. Subito, non faccio questa feste. Staccatemi! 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 Per favore, adesso uccidetevi! Voglio morire! Voglio morire! Scusate! Scusate! Scherzo! Forza! Beva la mia salute! È il mio compleanno! Ah sì? Auguri! Quanti anni? Sessantacinque! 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 Ho capito bene! E dello stato di usura del suo Cleverdroy direi che lei ha, sì e no, 95 anni! Senta, va bene che eri all'ospedale, ma non sono poi così male per uno che si è appena svegliato dal coma. Ci ha messo un po' stavolta, eh? Mario! Mario, a cuore mio! Mario! Si calmi, signor mio! Si calmi! Si calmi! Ah, calmi! Mi scusi, ma lei si chiama Mario? Sì! E di tuo nome, come fa? Fragillo, ma che c'entra? Mario! Oh, Mario! Mario! Scusate! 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 Oh, Mario! Mario! Oh, Mario! Che bello, Mario! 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 Scusate! A me non è che vada tanto questo contatto con gente che non conosco! Oh, Mario! Mario! Direi così, io dovevo dire! Mario! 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 Ma non mi direi che non ci conosciamo! Mi scendano male di dosso! Mario, mi sei mancato! Carmi, signorina! Mario, abbracciati! No! Termi tutti! Mario, io non farei così al tuo posto se volessi quella cosa che mi piace tanto! Che cosa? Quella cosa che ci piace tanto! Ehi! Ehi! Mario! Mamma mia! Non ce li conosci? Io non vi ho mai visto in vita mia! Mario, siamo noi! Noi chi? Noi! La tua... Oh! Ehi! Questa cosa non ti sblocca! Ma cosa stava dicendo? E chi lo sa? Succede sempre così! Lascia sempre le sue sposi! Famiglia! Ma tu sei matto! Mario! Siamo noi! Mario! Sono io! La mamma! La mamma! La mamma! La mamma di chi scusi! Non ho seguito la frase! Tua mamma! E io sono zia Alice! E io sono nonna... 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 Nonna Fina! Smettete di prendermi in giro! Mario! Scomezi che sono una cosa che ti piace tanto! Stia lontana da me per favore! Tenetelo! Teniamo! Sì! Lasciatemi! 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 Ma prima... Senti! Sì! Sì! Dite Costa Smeralda! Costa Smeralda! Costa Smeralda! Costa Smeralda! Che bello! Mi sono lasciato l'alto! Per favore! Mamma! Mario! Mario bambino mio! Fanno il permette! Prego! Mamma! Giovanna! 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 Mamma! Mario! Abbraccialo a mamma! Che bello che sei! Sei becchiato però! Mamma mia! Ma adesso... Diamo anche a Mario! Bello! Che cosa c'è? Magari uno di colore! Eh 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 eh! Signorina! Ma com'è possibile che siate voi? Io non capisco! Siete così giovani! Così lei! Voi papà! Tu e la nonna vi parlate! Sì! Sono la nonna! Nonna Tina! Mario! Vuoi una caramella? No grazie nonna! Non la voglio! E prendi una caramella! Ma detto di no nonna! E prendi una nonna! Va bene nonna! Grazie! Avete fatto una plastica! Ma quel plastica! Ma non sai proprio nulla! Alice! Ma ha ne tanto tempo che era in coma! È normale! Questi che vedi? Ecco! Non siamo proprio noi! Cioè dentro siamo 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 noi! Ma questi corpi non sono proprio biologici! Ci si chiamano! Creverfon! Ma c'entrano qualcosa con i cleverfon! Ah! Non lo so! Non chiedono a me! Di queste cose tecnologiche non ne capisco niente! Sono come dei cleverfon! Ma ci si connette wifi tramite un casco neurale! Mario! Mira! Ti prego uccidimi! Libri! Ah! Non ce la faccio più! Ah! Questa cosa mi stanno uccidendo! Tutto freddo troppo! Siamo tutti so freddo! Mira! Cosa devo fare? Ah! Mi dai un bacino! Ma sei fuori! Uuuuh! Questa non è stata messa solare! Sto facendo saccare tutti i collegamenti! E già! Siamo tutti rallentati! Ci blocchiamo! Dimentichiamo le parole! Però alla fine è divertente anche questo! No? Rallentamenti? Ma perché? Vedi Mario! Ti devo spiegare una cosa! I nostri veri corpi sono di là! Nell'altra stanza! Noi siamo dentro delle cabine listose che sono collegate al nostro cervello! Questi sono colpi artificiali che noi non obbiamo con il pensiero! Non ho capito! Hai presente quel vecchio film? Allora... No! Questi corpi non invecchiano! Allora aspetto che noi vogliamo! Sono forti e non si amano! Questo perché sono corpi robotici comandati a distanza! Ah! E poi... Diciamocela tutta! Da quando ci sono i Cleverdroy siamo tutti più felici! Non è vero? Sì! Evviva la donna! Mario! Apprensia anche tu! Oh me! Che altro è? Sì Mario! Nici che annoia vedrai! Ti cambia la vita! Non saprei! Dite che dovrei! Che bello! Mi sta venendo un'idea! Che idea! Oh! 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 Bapà! Mama! Nonna! Nina! Bapà! aaaaaaaaaaah Mario! Mario! Ti prego! Eh, domani, ragazzi! O no, mamma, è sopra te le fess a suonare! Te le fess a suonare un cazzo! Oh no, mamma, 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 mamma! Mamma, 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 mamma. Mamma, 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 mamma! Mi hatta a spavare la tua vita! Stiamo passati con te a fare i coglioni, mamma, mamma, mamma... Ma non ci vedi? Siamo una mogli a strozi! Non ti fai piacere! Guarda, non ci sarai tu! Non ti fai piacere! Ma non ti fai piacere! Crecano gli astrelli! Mi aspettate, no! Non fare così, non lo è! Io non capisco, ma cosa mi fai agli adesso? Mario, dai l'etatrazia! Questi crepe noi ti danno l'interattività a costare! Ma non può andare! Ti assolvono il cervello! Ti romano! Chi ti vola, no? Mario! Mario, guardaci! I nostri copi stanno soffrendo! Mario! Ti prego, staccaci! Staccaci! Non mi ha fatto per invecchiare, non per questa vita! Non per questa vita! Prego, scollegami! Scollegaci tutti! Mario! Non facci tornare per i coglioni! Ma dove vede come prima del collegamento? No Mario, no! Bambino mio, se ci scolleghi moriremo! Ma moriremo felici! Moriremo con la nostra anima libera! Ma non potete chiedermi questo? Io non posso ucciderti! Ah! E ti provo! Farò per me! Perché lasciarci in vita! Ecco, ho uccitaci in vita! Quante è il giorno! Lo devo da vita! E sono da parretto! Hai ragione Mario! E poi non ce la faccio più a fare selfie! Metto selfie e ghita davanti! A non cagare! Va bene! Va bene! Io vado! Non ce la faccio a vedermi così bella! Viva donna! Vagina! Si! Mario! Si! Vieni! Vieni! Caravezza! Andiamo! Andiamo! Vieni! Caravezza! Vieni! Caravezza! No! Vieni! Caravezza! No la voglio! Caravezza! Arrere, ammontala! Passa così! Io vado! C***o! Sono... Sono dei c***o! C***o, semore! Adesso vienerà attento! C***o! Ho fatto! Ho fatto... Consiglio G Chi è? Chi parla? Sono Claire C'è qualcosa col Claire, Alfon? Più o meno Non puoi più fare niente Non puoi più comandare sulla mia famiglia Io li ho visti i loro corpi là dietro come sono ridotti Sono pieni di libidi e di piavi Sono vecchi e atrofizzati Ma io li ho liberati Flagilla, flagilla Sempre una spina nel fianco Voi flagilla, eh? Che intendi dire? Niente, niente Ad ogni modo, pensi che avete resi più felici così? Più liberi? Loro lo volevano Mario, loro non sapevano cosa volevano Voi Mario non sapevano cosa volevano Cosa volete? Lo sapevano cosa volevano Non lavano, piangevano, soffrivano Piccole imperfezioni in un progetto molto più grande, Mario Un progetto di felicità, Mario E sarebbe questa una felicità Vivere a proverso delle marionette Ma voi, un'umano, vieta sempre che vi vede attraverso le gambe Forse non scavavate le mani nuve nella terra per andare i campi? Non avete impettato le macchine per spostarvi anziché usare le vostre gambe? Non avete osservato la vita attraverso lenti, visori e schermi? Non avete creato delle armi che uccidessero al busto delle vostre mani? Non avete sempre cercato una mediazione con il mondo? E questa, mio caro flagilla, è una mediazione perfetta Ma chi credi di essere? Dio? Sì, Mario, io sono un Dio E con il creferloide, anche tu vuoi essere un Dio? No, grazie, non mi interessa Dietro in quella stanza c'è un creferloide di cortesia Mi sono preso la libertà di darmi le tue fattezze Perché non lo provi? Ne ho avuto abbastanza, ho detto Solo una prova, non chiedo altro Poi sarai libero di decidere se tenero Ricordati, Mario Mario, sei tu, ma migliore Basta, questa storia è durata fin troppo Io me ne vado Mario, ricordati, non puoi fermarmi Addio Non riuscirai mai io a fermarmi Mario, Mario Se n'è andato Maledetto flagilla Sempre una stila nel fianco Uno, due, tre Rialtivazione Lione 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 Ah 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 In effetti non so perché l'ho detto Ah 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 Comunque stavamo facendo tutti un bel selfie Ma Mario, dove è andato Mario? Oh, gli ho dato una caramella che poi è sparito Che tipo, prima ha fatto tutto il prezzo e poi spallisce Su via, non facciamoci venire la tristezza Facciamoci subito un bel selfie da dopo Tempesta Solare Che sto facendo a cara di like con la mia amica Dani Su dai, forza, tu ti imposa Nida dai, vieni le mettete in posa Mario Oh, ma chi se ne frega Sare in giro a fare chissà casa con quelle chiappette flaccide Ah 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 Chi ha fatto flaccide Ah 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 Avevo chiamato così Ah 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 Fatta, dite Mykonos Mykonos Applausi